La casa paterna venduta, quando staccai dalla parete l'ultima fotografia, quella di mio padre, quando la sua casa, la mia, venduta, ripudiata, fu svuotata anche degli ultimi ricordi miei e accorse gente estranea, si staccò dal cuore mio l'allegra canotelia, si spensero l'infanzia, l'adolescenza e in tela un'antica famiglia, si spense la radice della mia vita, adesso non ho più la casa che mi assomiglia, per casa ho una ferita. Una vita stracciata, troppo poco, poco è abitata questa casa, la nuova casa, ho consumato troppi giorni vagabondando, la memoria è satura di luoghi e genti, d'isole, di sfoglie e storie amare, di tramonti disolti nei mattini, di due sponde di un mare. Così accumulo libri, giornali, lettere, arricchisco una memoria antica con guisi di letizia e tanti affanni di stagioni e degli anni incastonati nella mia fatica. Una vita di tutto e di niente, una vita stracciata meravigliosamente. Grazie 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 Grazie